Audio Jungle. Audio Jungle. Audio Jungle. In diretta dallo stadio di Carloforte abbiamo il piacere quest'oggi di presentare un personaggio del mondo del calcio davvero molto importante, Vincenzo Pincolini. Ho il piacere di conoscerti, possiamo darci anche del tuo Vincenzo? Assolutamente sì. Intanto benvenuto in Sardegna, ma tu sei un frequentatore assiduo di Carloforte, no? Beh, la Sardegna mi piace molto, ma da quando ho scoperto questa zona della Sardegna, che io dico sempre che è agli antipodi, non solo in senso geografico della Costa Smeralda, ecco, e della Sardegna che mi piace, e qua sono tornato tante volte e è diventato un po' uno dei luoghi del cuore, ecco. Insomma, per quei pochissimi che magari non ti conoscono, preparatore del Milan per tantissimi anni, sì, insieme ad Arrigo Sacchi, poi la nazionale, poi esperienze con la Roma, con l'Inter, poi all'estero, in Ucraina, all'Atletico Madrid, una carriera folgorante. Sì, io ho incominciato a Parma che ero giovanissimo, e per dire erano gli anni dove i preparatori atletici non esistevano, quindi diciamo erano gli anni in cui ci sentiva anche pionieri. Poi a Parma ho conosciuto Arrigo e via, ed è stato tutto un girare, ma io ho alternato, per dire, quando lavoravo al Milan mi interessavo ad esempio di settore giovanile, perché non sono capace di stare in una società senza di cercare di incidere un po' a tutti i livelli, ed è quello che faccio adesso con la nazionale. Noi giriamo con le nazionali, quest'anno mi sto occupando dell'Under 19 dopo aver seguito l'Under 20 al Mondiale, però mi occupo anche di formazioni, vado molto in giro per le società. Qua a Carloforte sono a titolo di amicizia pura con Beppe, il presidente, Beppe Buzzo, ma normalmente comunque frequento società di livello come il Carloforte, mi presentano il settore giovanile, consiglio, parlo con gli istruttori, quindi anche avere contatti con questo tipo di calcio è una cosa che mi è molto familiare e che mi piace molto. Ecco, dopo aver vinto 5 scudetti, 3 Coppe dei Campioni, 2 Supercoppe europee, 2 intercontinentali, un secondo posto, ricordiamo, a USA 94, dove tra l'altro l'accompagnatore era un grandissimo grande amico della amico. Sardegna, Gigi Riva. Cosa puoi dire a Gigi? Che ho vinto anche uno scudetto in Ucraina, una Supercoppa in Ucraina, e ho lavorato con la nazionale ucraina, che per dire sono cose molto recenti a cui tengo molto, perché in Ucraina ho anche aperto la prima scuola per preparatori atletici, e mi piace quando i ragazzi, i miei ex studenti che adesso lavorano allo Shakhtar Donetsk, ancora alla Dinamo Kiev, alle nazionali, mi chiamano, mi chiedono consigli, insomma mi sembra di aver lasciato un buon ricordo, ed questa è una cosa che mi piace molto. Ecco, visto che siamo in Sardegna, prima abbiamo parlato, sei molto amico di Gigi Riva, cosa vuoi rivolgere a Gigi? Beh, Gigi, la bellezza di Gigi è che puoi stare con lui anche un pomeriggio parlando pochissimo di calcio, e questo per un personaggio del suo livello non è sempre, non è così facile. Io credo che poche persone abbiano tenuto i piedi pochi grandi campioni abbiano tenuto i piedi per terra come lui, e sappiano guardare la vita, per dire, con occhi disincantati come i suoi. Io lo dicono tutti, ma veramente sento Gigi, quando lo frequentavo di più, lo sentivo molto più sardo di tanti sardi, e questo penso che per lui sia un complimento grosso. Davvero un grande complimento. Abbiamo parlato anche prima di un altro grande sardo che ha avuto tu chiaramente in nazionale, Gianfranco Zola. Due parole anche su Gianfranco. Beh, Gianfranco Zola era il divertimento puro. Gianfranco Zola in allenamento è uno di quelli che dovrebbe far pagare il biglietto per vedere gli allenamenti. Ha fatto tante cose nelle partite, ma anche in allenamento è quello che bisognerebbe far vedere ai ragazzi. Il divertimento suo negli allenamenti è una delle cose che probabilmente un po' si è perso, si sta perdendo, oppure si rischia di perdere, perché io dico sempre ai ragazzi a qualsiasi livello, parlo di ragazzi che giocano, per dire, in una squadra allievi, piuttosto che ragazzi, per noi sono sempre ragazzi che giocano nelle nazionali più importanti. Guai se in questo mestiere viene a cadere il divertimento, perché calcio è creatività, e la creatività viene quando la mente è un po' sempre da fanciullo, da bambino, ha voglia di divertirsi. Ecco, per chiudere
due parole naturalmente riservate è a Arrigo Sacchi, che è il tuo grande amico, e a Silvio Berlusconi, che è stato un grandissimo presidente. Beh, Berlusconi è stato il presidente, perché ne ho avuti tanti, ma soprattutto due a cui sono legato per ricordo. Uno è lui e l'altro, anche se ho fatto solo un anno, per dire, all'Atletico di Madrid, che è una famiglia a cui tu resti legato per tutta la vita, e c'era il grande Gil, per dire un presidente forse scomodo, ma che sicuramente è stato un grande personaggio. Arrigo vive tranquillamente i suoi 71 anni, si diverte, per dire, molto a fare quello che sta facendo, e ha cambiato il calcio. In una stanza di 3 muri tengo il pubblico con me, sull'orlo di un abisso oscuro, col mio track e coi miei tic, e la commedia brillerà del fuoco sacro acceso in me, e parlo e piango e riderò del personaggio che vivrò. Perdonatemi se con nessuno di voi non ho niente in comune. Io sono un istrione a cui la scena dà la giusta dimensione. La vita torna in me ad ogni eco di scena che io sentirò, e ancora morirò di gioia e di paura quando il sipario sale, paura che potrò non ricordare più la parte che so già. Poi quando tocca a me puntuale sono.